Bentrovati in questo nuovo appuntamento con il lavoro a 360 gradi. Oggi apriamo la puntata parlando di un nuovo laboratorio unico nel Veneto dedicato alla formazione pratica per la sicurezza in edilizia. Si chiama LIVE, Learning in Venezia. Lo conosciamo insieme al presidente del CEVE, Cristiano Perale. Un progetto molto innovativo, il nome LIVE è un acronimo, è Learning in Venice, è un progetto di formazione in cui andiamo a invitare i nostri studenti a toccare con mano che cosa vuol dire lavorare in sicurezza, quindi niente più solo formazione didattica, ma anche formazione pratica in un ambiente ad alto rischio, quindi lavorazioni in quota, spazi confinati, con simulazione anche del rischio vero e proprio, quindi quello di dover lavorare in assenza di visibilità o in presenza di gas pericolosi, quindi potendo simulare il recupero di un ferito o di attrezzature importanti. Il Centro Edili Venezia è promotore di questo progetto, è l'ente di formazione del sistema delle costruzioni, un ente bilaterale, quindi governato dall'Associazione Costruttori, che io rappresento quale presidente, l'ANCE di Venezia, e le sigle sindacali del sistema delle costruzioni, quindi CGL e CISL e UIL. Direttrice, l'esperienza vissuta sul campo è un po' quello che si vuole fare con questa, detta impropriamente, lo so, palestra LIVE. Sì, esattamente. L'idea è quella di fare qualcosa in più, cioè di suscitare l'emozione per fare in modo che le persone si ricordino l'esperienza rischiosa ma protetta in questo caso, perché gli rimanga poi nella prassi quotidiana, dove ovviamente incidono altre cose, cioè le tempistiche, la velocità, magari non aver tutte le attrezzature che sono a disposizione. Perché hai scelto di provare in prima persona questa esperienza? Ho voluto sperimentare in prima persona perché me l'hanno chiesto e io ho detto subito di sì, primo perché era una cosa che non avevo mai fatto, e poi perché parte da me il buon esempio, credo, per tutti quanti, e perché comunque vorrei riuscire a trasmettere a chi viene ai corsi l'emozione e anche quello che succede veramente, e anche convincerli che forse questa cosa merita un'esperienza. Torneremo a parlare del progetto LIVE Learning in Venezia nelle prossime puntate del lavoro a 360 gradi. Andremo ad ascoltare tutti i protagonisti di questo importante progetto. Parliamo invece oggi sempre del progetto Sei nel posto giusto, andando a conoscere altre due aziende protagoniste dell'Open Day che si svolgerà il 24 di ottobre al Palazzetto dello Sport di Nogara. Oggi è la volta dell'Eurocoil, dove incontreremo Claudio Bittante, che è il direttore commerciale, che ci racconta il motivo e il perché è protagonista anche quest'anno di questo importante evento. Come anticipato, oggi siamo in compagnia dell'ingegner Claudio Bittante dell'Eurocoil. Buongiorno Claudio. Buongiorno. Allora, la vostra azienda partner anche quest'anno di Sei nel posto giusto, ma per chi ci vede la prima volta vogliamo raccontare di che cosa si occupa l'azienda Eurocoil. Eurocoil è un'azienda metalmeccanica termotecnica. Noi progettiamo e costruiamo su commessa, lavorando su commessa, scambiatori di calore a pacco allettato. Sono dei componenti essenzialmente destinati a altre aziende costruttrici del mercato europeo, per il condizionamento dell'aria, per il riscaldamento e per la refrigerazione. Allora, io vorrei capire come mai siete ormai partner già per la terza edizione di Sei nel posto giusto, perché avete deciso anche quest'anno con grande entusiasmo di aderire? Allora, noi abbiamo convintamente deciso di aderire, e per motivarlo le farei presente come noi operiamo. La nostra azienda è un'azienda manufatturiera che lavora su commessa, e non abbiamo prodotto standard, e quindi lavoriamo a 3-4 settimane e con piccoli lotti produzioni. Quindi da noi l'elemento fondamentale è l'apporto dato dalle persone.
Le persone da noi devono essere versatili, essere in grado di cambiare lavoro più volte durante il giorno, devono essere in grado di leggere un disegno, essere in grado di regolarsi, preparare una macchina. Quindi sembrano cose semplici, ma non è così, e quindi c'è bisogno di preparazione, e l'iniziativa di Sei nel posto giusto ha il merito di mettere in contatto il mondo della scuola con il mondo del lavoro. Quindi questo è il motivo per cui noi abbiamo aderito. Apparentemente è semplice, però è dalle idee semplici che a volte si ottiene concretezza e cose efficaci. Una partnership appunto ideale tra il mondo della formazione e il mondo della scuola, delle imprese, delle amministrazioni, che vuole avere anche una visione di lungo periodo. Allora mi viene da chiedere, ingegnere, quali saranno le figure che nel futuro saranno anche ricercate da un'azienda come la vostra? Allora, in futuro, nell'arco di 3-4 anni, pensiamo di inserire il capo officina, un capo reparto, un manutentore ed anche un progettista disegnatore. Ecco, queste sono le figure a cui in prospettiva stiamo guardando. Ecco, una domanda che sorge anche spontanea, perché è un'azienda come la vostra, con un numero così importante di lavoratori, che rapporto c'è con il territorio? In particolare voi siete a Bovolone. Sì, allora c'è certamente un rapporto stretto, lo chiamerei più un legame che non un rapporto, perché per noi l'apporto dato dalle persone è fondamentale, e nell'area di Bovolone, nei comuni circostanti, vivono le nostre persone, i nostri collaboratori, e quindi per quel motivo c'è questo legame che è un legame più che un rapporto. Allora, noi vogliamo ringraziare l'ingegner Claudio Bittante dell'Eurocoil, che vedremo, come ho anticipato all'inizio servizio, il 24 di ottobre, proprio nella prima giornata dell'Open Day. Allora, cosa si aspetta, ingegnere, da questo incontro, questo Open Day? Conoscere anche i cittadini, non solo ricercare curricula, ma anche incontrare i cittadini? Sì, certamente, cioè non è solo scuola e lavoro, perché attorno a questi due mondi ruota chiaramente i genitori degli studenti, ma anche le amministrazioni, ecco, che hanno spinto e proposto questa iniziativa. Ringrazio l'ingegner Claudio Bittante per essere stato con noi di Eurocoil, e naturalmente lo rivedremo ad ottobre alla primo Open Day di Sei nel posto giusto. Grazie, a presto. Grazie anche a lei. Ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, ma restate con noi e con il lavoro a 360 gradi. Osservare un dispositivo digitale è diverso rispetto a un libro o a un giornale, come erano abituate le precedenti generazioni. L'utilizzo dei dispositivi costringe a una distanza di visione mediamente più bassa, tra i 20 e i 40 cm, e a dover leggere testi piccoli o scorrere continuamente tra le immagini e il testo con una continua richiesta di messa a fuoco. Questo sforzo può generare dei disturbi anche nei più giovani, come mal di testa, dolori posturali e affaticamento visivo. Questi sintomi si manifestano perché la domanda visiva supera l'abilità visiva e un problema visivo non corretto può enfatizzare i sintomi. La nostra soluzione per il benessere visivo dei più giovani è la lente monofocale voluta Sync di Oya, che riduce e previene l'affaticamento visivo digitale. Consente una visione ottimale da lontano e presenta una zona potenziata nella parte inferiore per la visione da vicino. È il momento di incontrare un'altra azienda protagonista di Sei nel posto giusto. Parliamo della STI SPA e oggi ascoltiamo per voi l'amministratore delegato Ermanno Marigo, al quale abbiamo chiesto perché ha deciso di partecipare anche quest'anno a questo importante progetto. Sono Ermanno Marigo e sono amministratore delegato della STI SPA di Nogara. Noi lavoriamo nel settore della logistica dal 1975 qui a Nogara.
e abbiamo deciso di aderire a questa iniziativa in quanto il contesto ambientale a volte è carente di personale che possa essere addetto alla nostra tipologia di lavoro e quindi necessitiamo a volte di doverci fornire di personale all'esterno. Questa iniziativa appunto ci permette di avere un bacino di utenza, diciamo un bacino in cui poter attingere il personale in prossimità al nostro lavoro. Nel tempo Stick era nata come un'azienda di trasporti e quindi legata al trasporto di aziende importanti che sono presenti nel territorio, ha evoluto il suo core business con la costruzione e la messa in funzione di magazzini importanti, tant'è che oggi noi gestiamo quasi 100.000 metri di magazzini in Nogara. Questa attività quindi non è diventata preponderante, ma ha assunto un ruolo sempre più importante nell'ambito della nostra attività. Questo tipo di lavoro, che quindi si esprime in queste due direttrici, trasporto e magazzinaggio, si sta arricchendo via via di varie attività collaterali, tipo le lavorazioni delle merci, intese come predisposizione di pacchi, oltre che al ricovero delle merci vere e proprie, la predisposizione di spedizioni anche di piccolo taglio, e quindi sta evolvendo la nostra attività soprattutto nel campo della logistica. Anche per STI abbiamo voluto conoscere e sapere quali saranno le figure professionali ricercate proprio dall'azienda. Le persone che noi ricerchiamo innanzitutto sono persone che hanno attitudine e volontà di progredire nel loro lavoro e che quindi ci creano una prospettiva del lavoro a medio e lungo termine, in quanto abbiamo necessità di persone che una volta acquisito padronanza del lavoro danno il loro contributo per tempi medio-lunghi. Poi abbiamo necessità in primis di persone da spendere nel campo della logistica, in particolare nell'organizzazione dei magazzini, nell'organizzazione dei trasporti, oltre che nella effettuazione dei trasporti e anche nella gestione vera e propria e manuale dei magazzini. Queste sono le figure principali, oltre che a figure di carattere amministrativo, ma queste sono in secondo ordine rispetto a questo che è il core business della nostra azienda. Siamo addirittura d'arrivo anche di questa puntata del Lavoro a 360 gradi. Noi vi ricordiamo che potete guardare la puntata quando e dove volete grazie al nostro sito internet www.lavoro-360.it e naturalmente noi vi diamo appuntamento la settimana prossima sempre con il Lavoro a 360 gradi e sempre con Elisa Tagliani. A presto!